che i mal marsuchi aveva 38 anni che mattina di venerdì, e portava nel petto un peso, che nessuno intorno a lui usciva a veder davvero. Era un uomo de affar y di successo a Dubai. Proprietario di aziende nel settore immobiliare y dell'importazione. Con una fortuna che la maggior parte delle persone non riuscirebbe mai a immaginare, ma i soldi non erano mai stati in grado di riempire il vuoto che sentiva da quel giorno, 6 anni prima, quando ricevette la notizia che distrusse la sua vita. I medici dissero che Isabella non aveva resistito al parto, che c'erano state complicazioni, che avevano tentato di tutto, e che i bambini, i gemelli che aspettavano insieme, non erano sopravvissuti nemmeno loro, che in ricorda di essere decaduto in ginocchio nel corridoio di quell'ospedale, in una città dell'entroterra italiano, senza riuscire a lavorare, e quello che stava sentendo Isabella era la donna che aveva scelto per passare il resto della sua vita, un'italiana di Milano che aveva conosciuto durante un viaggio di lavoro e che, a differenza di tante altre, non si era mai interessata alle dimensioni e del suo conto in banca. Le rideva del cose semplici. Litigava con lui perché lasciava e la sua mano abbandonato sul letto. E aveva l'abitudine di cantare le vecchie canzoni mentre cucinava. Quando scoprirono la gravidanza, che sentì che finalmente la vita aveva un senso completo. E poi, da un momento all'altro, tutto gli fu strappato via. Il funerale fu discreto, organizzato in fretta da un cugino lontano, Ches, e offrì a aiutare, che riusciva a malapena a star in piedi. Tornò a Dubai una settimana dopo, con trader vuote nella memoria e un buco nel petto, che giurò di non riuscire mai più a chiudere, per 6 anni. Si svegliò ogni giorno con la stessa sensazione, che già c'è una parte essenziale di che era stato seppellita, insieme a Isabella, e ai figli che non aveva mai tenuto tra le braccia, che il venerdì specificò che non aveva nessun impegno importante. I suoi assistenti sapevano che preferiva tenere i venerdì più leggeri, quindi leggenda era praticamente vuota fino alla fine della giornata. Decise, quasi d'impulso, di andare a Dubai a sbrigare alcune cose personali, cambiare un orologio che aveva un problema al quadrante, e magari, e prendere un caffè in qualche posto tranquillo. Era il tipo di cosa che faceva raramente da solo, perché erano sempre guardie del corpo nei paraggi. Autisti, persone che volevano compiacerlo, ma che il giorno chiesa. Jamal, il suo capo d'ellas, e curesa, e amico di lunga data, di manere in azione, voleva solo qualche cura di anonimato. Se questo era possibile per qualcuno come lui. Il centro commerciale era abbastanza affollato, come sempre, con turisti che scattavano foto di famiglie che passeggiavano con i bambini, che incamminava lentamente, guardando le vetrine, senza prestare davvero attenzione a nulla. Quando qualcosa attisgula sua attenzione, in un modo che non riuscì a spiegare, fu come se il tempo avesse rallentato per un secondo. Se era una donna, a una ventina di metri di distanza, di spalle a lì, con i capelli castani raccolti in una coda di cavallo allentata, e teneva per mano 2 bambini piccoli, che smise di camminare. Il suo cuore cominciò a battere più veloce, senza un motivo apparente. Non sapeva perché stesse reagendo in quel modo, ma se era qualcosa in che già sagoma, nel modo in cui la donna si muoveva, che sembrava assurdamente familiare. Quando de seguido dilatò per parlare con uno dei bambini, che sentì il pavimento sparire sotto i suoi piedi. Il viso era impossibile, non poteva essere, ma lo era. Era Isabella, la donna che aveva seppellito 6 anni prima, era lì, viva,
in meso a un centro, camesi a Dubai. Enendo per mano du bambini che, anche, da lontano, avevano qualcosa nei lineamenti che fece rivoltar che lo stomaco di Kei rimase paralizzato per alcuni secondi che sembrarono un'eternità, senza riuscire a muovere un muscolo, mentre il mondo intorno continuava a girar, e normalmente, e lui sentiva di star per svenire e urlare, o fare entrambe le cose contemporaneamente. Le gambe di che si mossero prima che il suo cervello potesse dare un ordine razionale. Cominciò a camminare verso Kelladone, prima lentamente, poi sempre più veloce, quasi correndo, spingendo via persone che si trovavano sul suo cammino, senza nemmeno rendersi conto di quello che stava facendo. Il cuore gli batteva così forte, si poteva sentirlo nell'orecchie. Un rumore sordo che copriva tutto il resto. Le voci del persone, la musica di sottofondo del centro Camesiel. Tutto. Quando era a circa 5 metri di distanza, gridò il suo nome, Isabella. La voce chiusa e rotta, quasi strozzata, come se avesse dimenticato come pronunciare quella parola dopo tutti quegli anni. La donna si girò di scatto, e che in bai di suoi occhi, che gli occhi, di verde scuro, che aveva sognato ogni terza anni. Era lei, non c'era alcun dubbio, ma quello che vai sul viso di Isabella non fu sollievo o gioia, fu terrore puro. Le impallidì come se avesse visto un fantasma, strinse le mani e dei bambini e fece un passo indietro, che si fermò, confuso, cercando di capire cosa stesse succedendo. Perché aveva paura? Perché lo guardava così? Prima che potesse dare qualsiasi cosa, Isabella si girò e cominciò a correre, trascinando i due bambini e li con sé. Kane rimase lì, in mezzo al centro Camesiel, circondato da estranei che lo guardavano con curiosità, incapace di muoversi. Il suo cervello cercava desperatamente di elaborare e quello che appena successo. Isabella era viva, i bambini erano vivi, e le era scappata da lui come se li facilmos lì. Quella storia, niente aveva senso, assolutamente niente. Sentì le ginocchia sedere, e dovette appoggiarsi a una colonna per non cadere. La gente intorno probabilmente pensava che stesse male, e forse avevano ragione. Si sentiva male, malissimo, come se tutto quello incu, e aveva creduto negli ultimi 6 anni fa improvvisamente crollato, lasciando solo macerie e domande senza risposta, che non seppe quanto tempo rimase lì, appoggiato a quella colonna, cercando di riprendere il controllo del suo corpo, e della e sua mente. Potevano essere stati 5 minuti, o mezz'ora. Non aveva idea. A un certo punto tirò fuori il telefono dalla tasca, con mani tremanti, e chiamò Jamal. Vieni dentro. Subito. È grave e urgente. Non disse altro. Non riusciva a parlare. Quando Jamal lo trovò, pochi minuti dopo, era ancora pallido come un lenzuolo, con lo sguardo perso nel vuoto. Jamal lo conosceva da 15 anni. Era stato al suo fianco nei momenti più difficili e della sua vita, compreso il funerale di Isabella. Lo prese per un braccio e lo portò in un angolo più tranquillo, lontano dagli sguardi curiosi. Cosa è grave successo? Stai bene? Chiese, con un tono di voce che tradiva la preoccupazione. Kane lo guardò negli occhi e disse qualcosa che Jamal non gli aspettava di sentire mai. Elijo vista, Isabella. È grave chi? È grave viva. Jamal, è grave viva. Jamal rimase in silenzio per qualche secondo, cercando di capire se il suo capo stesse scherzando o se fosse impazzito. Ma lo sguardo di che era tutto tranne scherzoso. Era lo sguardo di un uomo che aveva appena visto il suo mondo capovolgersi. È grave e impossibile, disse Jamal lentamente, e le abbiamos pedita. Se era il certificato di morte. I medici hanno confermato tutto. Kane scosse la testa con forza. Alejò vista
con i miei occhi. Era lei. Bambini con le erano due gemelli. Jamal. Avevano la mia faccia, i miei occhi. La voce gli si speso, mentre diceva che Jepeol. Jamal capisce. Qualunque cosa fa successa. Non era una cosa da prendere e alla leggera. Dovevano scoprire la verità. A qualunque costo. E dovevano farlo in fretta. Prima c'è Isabella. Se davvero era lei. Sparisse di nuovo. Le ore successive furono un caos totale. Jamal attivò tutti i suoi contatti. Ex colleghi dei servizi segreti. Investigatori privati. Chiunque potesse aiutarli a trovare informazioni su quella donna e quei bambini. Che era tornato a casa. Ma non riusciva a star fermo. Camminava avanti e indietro nel suo studio, guardando ossessivamente il telefono, aspettando notizie. Ogni minuto che passava era una tortura. Continuava a rivedere in mente quel momento, il viso di Isabella, il terrore nei suoi occhi. I due bambini che correvano accanto a lei. Perché era scappata. Cosa le avevano fatto credere? E soprattutto, se lei era viva, cosa era successo 6 anni fa in quell'ospedale? Che aveva mentito? E perché? Le domande si accavallavano nella sua testa senza sosta. Ogni risposta possibile portava a nuove domande ancora più terribili. A un certo punto, sedette sulla poltrona del suo studio e si mise le mani sul viso, cercando di respirare. Non piangeva da anni. Avevas messo dopo il funerale, come se le lacrime si fossero semplicemente esaurite, ma che già s'era sentì gli occhi bruciare in un modo che non provava da tempo. Non era solo dolore quello che sentiva, era rabbia, una rabbia profonda, viscerale, contro qualcuno che non sapeva ancora che fas. Ma che gli aveva rubato 6 anni d'ella e sua vita. 6 anni con i suoi figli. 6 anni con la donna che amava. Chiunque fas avrebbe pagato, che in se lo giuro in quel momento, seduto da solo nel buio del suo studio, con il rumore del condizionatore come unica compagnia. Verso mezzanotte, Jamal lo chiamò con le prime informazioni. Aveva trovato qualcosa. Isabella viveva a Dubai da quasi 4 anni, in un appartamento modesto, in un quartiere popolare. Lavorava come bambinaia per una famiglia emiratina benestante. I due bambini che aveva con sé erano registrati con i cognomi italiani. Non arabi, si chiamavano Omar ed Elias, che insentì un nodo alla gola quando sentì che i nomi. Omar era il nome di suo padre, Elias era il nome del nonno materno di Isabella. Erano i nomi che avevano scelto insieme durante una cena a lume di candela a Milano, quando le era incinta di appena 3 mesi, e passavano le serate a immaginare come sarebbe stata la loro vita insieme. Isabella aveva dato ai bambini che i nomi, nonostante tutto. Nonostante pensasse che lui l'avesse abbandonata o chissà cosa. Aveva scelto i no e che avevano scelto insieme, che dovette fermarsi e un momento per digerire che già informazione. Jamal continuò a parlare, spiegando che stava cercando di capire come Isabella fosse arrivata a Dubai e cosa fosse successo esattamente anni prima, ma se era qualcosa di strano nei documenti. Incongruenze che non tornavano, date che non coincidevano. Qualcuno aveva manipolato le carte. E Jamal era determinato a scoprire che mi ascoltava in silenzio, cercando di elaborare e tutto quello che stava sentendo. La sua mente era un tebain di emozioni contrastanti. Sollievo perché Isabella era viva, terrore per quello che poteva essere successo. Rabbia contro che aveva orchestrato tutto questo, e una disperata voglia di e vedere suoi figli, di abbracciarli, di dirgli che era lì e che non li avrebbe mai più lasciati andare, ma sapeva che non poteva semplicemente presentarsi e alla porta di Isabella e pretendere di essere accolto a braccia aperte. Le era
scappata da lui. Pensava chiaramente che il facile cattivo di quella storia doveva prima coprire tutta la verità e poi, solo poi, provare a ricostruire quello che è stato distrutto. I giorni successivi furono i più lunghi della vita di che in Jamal lavorava giorno e notte, seguendo ogni pista, parlando con ogni persona che potesse sapere qualcosa che Im aveva fatto per un test del DNA in segreto, usando un bicchiere che uno dei bambini gli aveva toccato in un parco da Jamal li aveva discretamente osservati. Quando i risultati arrivarono, che dovette sedersi per non cadere positivo o mare dell'IAS erano i suoi figli biologici. Non c'era più alcun dubbio che i due bambini che aveva visto nel centro Camesiel, che correvano accanto a Isabella, erano il suo, erano vivi, erano cresciuti senza di lui, avevano 6 anni, andavano a scuola, avevano amici, avevano una vita, e lui non sapeva nemmeno che colore di gelato preferissero. Se avessero paura del buio, se glipias, esse il calcio, i videogiochi, sia ni dir, i cordice non avrebbe mai potuto recuperare, sia ni di compleanni, di primi giorni di scuola, di febbre notturne, di risate, e di lacrime che erano successi senza di lui. La rabbia che sentiva dentro cresceva ogni giorno di più, ma doveva tenerla sotto controllo. Non poteva permettersi di perdere la lucidità adesso. Non quando era così vicino a scoprire la verità. Isabella continuava a lavorare e normalmente a portare i bambini a scuola, a fare la spesa nei soliti posti. Jamal la faceva seguire discretamente, assicurandosi che fosse al sicuro, ma soprattutto cercando indizi che potessero aiutarli a capire cosa fas successo 6 anni prima, e che fosse il responsabile di tutta quella sofferenza. La svolta arrivò una settimana dopo l'incontro al centro Camesiel. Jamal aveva finalmente trovato qualcosa di concreto. Un dottor Farouk Hassan. Il medico ci aveva firmato il certificato di morte di Isabella e dei gemelli 6 anni prima. Jamal aveva scoperto che il dottore non lavorava più in quell'ospedale italiano. Anzi, era stato radiato da Jordan dei medici 2 anni dopo per irregolarità nei documenti. Ma la cosa più interessante era un'altra. Il dottor Farouk era stato in contatto con un parente di che proprio nel periodo in cui Isabella era ricoverata, e che il parente era Tariq al-Marzuki. Il cugino di secondo grado di che in quello era offerto Dio fare il funerale. Quello che era sempre stato stranamente presente nei momenti più difficili, che sentì il sangue gelarsi nel bene quando Jamal pronunziò che il nome. Tariq lo conosceva da sempre. Erano cresciuti insieme, avevano giocato insieme da bambini. Certo, se era sempre stata una certa rivalità tra loro, perché Im era il primogenito della famiglia principale, mentre Tariq apparteneva a un dramos secondario, meno ricco e meno influente, ma che Im non aveva mai pensato che quella rivalità potesse trasformarsi in qualcosa di mostruoso. Jamal continuò a spiegare di quello che aveva scoperto. Tariq aveva pagato il dottor Farouk per falsificare i certificati di morte, per far credere a che Ince, Isabella e i bambini fossero morti. Il piano era di eliminare gli eredi diretti di che in modo che, se gli fa successo, la fortuna di famiglia sarebbe passata al ramo di Tariq. Era un piano freddo, calcolato, spietato, e aveva funzionato per 6 anni. Che Im ascoltava in silenzio, sentendo ogni parola come un pugno allo stomaco. Il suo stesso sangue lo aveva tradito nel modo più crudele possibile. Gli aveva rubato la famiglia, lo aveva condannato a 6 anni di lutto e dolore. Tutto per avidità, tutto per soldi che Im avrebbe condiviso volentieri se solo gli avesse chiesto che in passo la nada.
Successiva completamente sveglio, seduto nel buio del suo studio, cercando di elaborar, e quello che aveva scoperto. Non era solo il tradimento di Tariq a tormentarlo. Era anche il pensiero di Isabella. Cosa le avevano fatto credere? Perché era scappata da lui come se li fassi nemico. La risposta arrivò il giorno dopo. Quando Jamal riuscì finalmente a ricostruire tutta la storia, Isabella era svegliata dall'anestesia del parto, in una stanza d'ospedale diversa, con un infermiere che non aveva mai visto prima. Ce le disse che in se ne era andato, che aveva rifiutato di riconoscere i bambini, che avevano detto che non voleva avere niente a che fare con lei o con che figli. Isabella aveva pianto per giorni, aveva cercato di contattare Keim, ma tutti i numeri che conosceva erano stati bloccati. Tutte le mail rimbalzavano, le avevano fatto credere che y me la avesse abbandonata nel momento più vulnerabile della sua vita. Che fa stornato a Dubai senza guardarsi indietro, lasciandola sola con due unati in un paese straniero. Isabella, con il cuore spezzato, in nessun posto da andare. Aveva fatto l'unica cosa che poteva fare. Aveva raccolto i pesi della sua vita e aveva ricominciato da zero. Aveva lavorato come cameriera, come donna del pulizie, come babysitter. Qualunque cosa pur di mantenere i suoi figli. Aveva vissuto in appartamenti minuscoli. Aveva contato ogni centesimo. Aveva sacrificato tutto per dare a Omar e Elias una vita dignitosa. E per il tempo aveva odiato Keim. Lo aveva odiato con tutas estes, credendo che fosse un mostro che l'aveva usata e poi gettata via come un oggetto inutile. Quando Keim capì cosa Isabella aveva passato, sentì qualcosa rompersi dentro di lui. Non t'arrabbia. Era qualcosa di più profondo. Un dolore che non sapeva nemmeno come descrivere. Lei aveva sofferto quanto lui. Forse anche di più. Lui almeno aveva i soldi. Aveva il comfort. Aveva persone intorno a lui. Lei è stata sola, completamente da crescere, e la convinzione che l'uomo che amava e l'avesse tradita in modo più crudele possibile. E nonostante tutto, aveva chiamato i bambini e Omar ed Elias. Aveva tenuto vivo che il piccolo peso di quello che avevano condiviso. Anche se pensava che li fosse un mostro, che incapì in quel momento che non bastava scoprire la verità. Doveva fare in modo che Isabella la conoscesse. Doveva farle capire che non l'aveva mai abbandonata, che aveva passato 6 anni a piangerla. Che non c'era stato un solo giorno in cui non avesse pensato a lei e agli bambini che credeva morti. Ma come poteva farlo? Come poteva avvicinarsi? Una donna che era convinta che li fosse il suo carnefice. Jamal sugger e di procedere e con cautela. Di trovare un modo per farle attivare le informazioni senza spaventarla ulteriormente. Ma il tempo stringeva. Perché se era un altro problema. Il dottor Farouk, l'uomo che aveva orchestrato tutta quella frode insieme a Tariq, va ancora in circolazione. E se avesse scoperto che stava indagando, avrebbe potuto fare qualcosa di disperato. Isabella e i bambini potevano essere in pericolo. E timor e di che Insir e velarono fondati prima di quanto pensasse. Una settimana dopo, Jamal intercettò una serie di telefonate tra il dottor Faruqi e una persona non identificata. Il dottore era nervoso. Parlava di coprire tracce e di sistemare la situazione. Aveva scoperto che qualcuno stava indagando su quello che Tasucos. Esto se mi prima e aveva il terrore di essere scoperto. Non sapeva ancora che era che ima muovere i fili. Ma sapeva che la verità stava per venire a galla. E la sua soluzione era la più orribile possibile. Far sparire Isabella e i bambini e una seconda volta
che stavolta per davvero, quando Jamal riferia che, i Milko, tenuto di che gli telefonate. E l'uomo sentì il sangue gelar, en el bene, non poteva permetterlo, non avrebbe permesso che qualcuno toccasse anche solo un capello d'ella, e sua famiglia, per la prima volta in sé. Anni, che sentì qualcosa risvegliarsi dentro di lui, qualcosa che pensava di ed seppellito, insieme a Isabella, e ai bambini, e l'istinto di proteggere, di combattere, di fare qualunque cosa, pur di tenere al sicuro le persone che amava. Ci amo Jamal, i gli di distruzione, i precise, trovare Tariq e farlo parlare. Con qualunque meso necessario, non era una richiesta che faceva alla leggera, che era sempre stato un uomo de affar, irrispettabile, non un criminale, ma che la situazione andava oltre qualunque regola normale, era questione di vita o di morte, letteralmente. Tariq fur intraxiato che ya ste sanar. In un hotel di lusso ad Abu Dhabi stava cercando di organizzare una fuga. Jamal lo portò in unas tensas y cura. Y che in lo raggiunse un'ora dopo. Vedere il cugino se lo aveva tradito in quel modo gli fece venire voglia di vomitare. Tariq era pallido, sudato, con lo sguardo di un animale in trappola. Sapeva che era finita, che in lo guardò in silenzio per un lungo momento, cercando di trovare Pepe Olper, quello che stava provando, ma non se ne erano. Alla fin futadica parlare per primo, cercando di giustificarsi, di spiegare che non aveva mai voluto far del mal a nessuno, che era solo una questione di soldi, che il piano era stato tutto del dottor Farouk, che in lo ascoltò senza interromperlo, sentendo ogni parola come una coltellata. Poi, con voce calma ma gelida, gli fece una sola domanda. Dab sono adesso, dava intenzione di portare il Farouk. Tariq esitò per un momento, ma Jamal fece un passo avanti, e qualcosa nel suo sguardo fece capire a Tariq che non era il momento di giocare al porto. Disse finalmente, con voce tremante: Farouk ha organizzato una barca per stanotte, vuole portarli via. Farli sparire in qualche paese, da nessuno li cercherà mai. Che sentì il cuore fermarsi per un secondo. Stanotte non aveva tempo, doveva muoversi immediatamente. Le Orsaxesi furono le più entes della vita di che, Jamal mobilitò tutti i suoi contatti, ex militari, uomini fidati che aveva conosciuto negli anni e di servizio nei servizi segreti. In meno di 3 ore, avevano un piano e una squadra pronta. Il porto di Dubai era enorme, ma le informazioni estorte a Tariq erano abbastanza precise da restringere la zona di ricerca. Farouk aveva noleggiato una barca privata, intestata a una società fantasma, che sarebbe partita a Jedudina dal molo numero 7, che voleva andare di persona, ma Jamal cercò di dissuaderlo. Era troppo pericoloso, se erano troppi rischi. Me dio las llave fera i professionisti, ma che in non val sentire ragioni. Erano i suoi figli. Era la donna che amava, se era anche solo una possibilità, che qualcosa andasse storto. Voleva essere lì. Voleva guardarli negli occhi quando li avrebbe salvati. Voleva che sapessero che era venuto a prenderli, che non li avrebbe mai più lasciati. Jamal capì che non se da modo di convincerlo a restare indietro. Quindi fece l'unica cosa che poteva fare: assicurarsi che in fase il più protetto possibile, gli id un giubbotto antiproiettile. Gli spiego esattamente cosa avrebbe dovuto fare e cosa non avrebbe dovuto fare. E gli fece promettere che avrebbe seguito le istruzioni e alla lettera, che in pramas. Anches, e sapeva che, nel momento in cui avesse visto Isabella e i bambini, tutte le istruzioni sarebbero volate via dalla finestra. Arrivarono al porto poco dopo il lunedì e l'aria era calda e umida.
y pica del non sentiva freddo dentro. Un freddo che veniva d'allà, paura ti do l'adrenalina, che glis correva, nel bene, sin ascosero dietro alcuni cantene. Osservando il molo numero 7 da lontano, se era una barca ancorata lì. Esattamente come avevano detto Tariq, con alcune luci accese, i movimenti, e a bordo, dopo seca mezz'ora, un furgone nidos, e avvicino al molo, che insentì il cuore saltare un battito quando le portieres gli aprirono. Primas, ese un uomo che non riconosceva, poi un altro, e poi, la vai, Isabella, con le mani, e le davanti a sé un bavaglio sulla bocca. Spinta for, e dal furgone, da uno degli uomini, e dietro di lei, Omar, Fred Elias, errorizzati, in lacrime, aggrappati l'uno o l'altro, come se fossero l'unica cosa certa, in un mondo impassito, che insentì qualcosa esploder de dentro di lì, fece per lanciarsi fuori, e dal nascondiglio. Ma Jamal lo trattenne, con forza. Non ancora. Sibilo, aspetta il segnale. Fu la cosa più difficile, che ima avesse mai fatto nella sua vita. Restare fermo mentre i suoi figli piangevano a 20 metri di distanza, ma sapeva che Jamal aveva ragione. Se si fas, mosso troppo presto, avrebbe messo tutti in pericolo. Il segnale arrivò pochi minuti dopo, quando gli uomini di Jamal erano in posizione tutti i lati del molo. Fu un suono breve, quasi impercettibile, ma che lo sentì esattamente nel cuffie che gli aveva dato Jamal. In un istante, il caos esplose. Gli uomini e di furono colti completamente alla sprovvista, circondati. Prima ancora di poter capire cosa stava succedendo, se furono grida, ordini e urlati. Il rumore di corpi che cadevano a terra, che egli non aspettò di vedere, e come andava a finire. Corse verso Isabella, i bambini con tutta la velocità che le sue gambe gli permettevano. La raggiunse, proprio mentre uno degli uomini cercava di trasinarla verso la barca. Non pensò, agì de istinto, colpì l'uomo con tutta la forza che aveva. Sentendo il dolore esplodere nella sua mano, ma ignorandolo completamente, l'uomo cade, e che insitra ove faxia, con Isabella. Le lo guardava, con gli occhi sgranati sopra il bavaglio. Un misto di terrore e confusione che gli spesò il cuore, ma non c'era tempo per spiegazioni, che le tolse il bavaglio con mani tremanti. Poi si chinò per slegare i polsi. Sei al sicuro, le disse, con voce rotta. Vi ho trovati. Non vi lascerò mai più. Isabella aprì la bocca per dare qualcosa. Ma in quel momento Omar ed Elias le corsero incontro, piangendo e chiamandola, che in sì, volto verso di loro. Per la prima volta, vai di suoi figli da vicino, avevano i suoi occhi, il suo naso, il suo modo di aggrottare le sopracciglia, erano il suo sangue, la su carne. E non li aveva mai tenuti tra le braccia, senza pensarsi. Si inginocchiò e li abbracciò entrambi, stringendoli forte contro di sé, sentendo le loro piccole mani aggrapparsi alla sua camicia. In quel momento, tutto il resto del mondo cessò di esistere. Non c'erano più gli uomini di Farouk a terra. Non c'era più Jamal che dava ordini. Non c'erano più le luci della polizia che stavano arrivando in lontananza. C'erano solo lui, Isabella, e che due bambini che avrebbe dovuto crescere insieme a lei, che avrebbe dovuto vedere muovere i primi passi, pronunciare le prempeol, Sofia delle candeline su settor di compleanno. Tutte quelle cose che gli erano state rubate. Tutti quei momenti che non sarebbero mai tornati indietro. Le lacrime che im aveva trattenuto per 6 anni cominciarono finalmente a scendere, silenziose, calde, senza cerifas e nulla per fermarli. Isabella lo guardava ancora con espressione confusa, come se non riuscisse a capire cosa stesse succedendo. Ma poi, lentamente, qualcosa nel suo sguardo
comincio a cambiare. Baile lacrime sul viso di quell'uomo che aveva odiato per 6 anni. Vai come stringeva i bambini, come tremava, come sembrava sul punto di crollare, e qualcosa dentro di lei cominciò a vacillare. Quello non era lo sguardo di un uomo che doveva abbandonata, quello era lo sguardo di un uomo distrutto, di un uomo che aveva perso tutto e che adesso stava ritrovando qualcosa che pensava non avrebbe mai più visto. Isabella sentì le gambe cederle e si accasciò a terra, a pochi centimetri da che imita i bambini, incapace di elaborare e quello che stava succedendo. Per 6 anni e aveva costruito la sua vita suya convinzione che in faz un mostro, e adesso che già convinciones stava crollando peso dopo peso, lasciando solo confusione e un dolore nuovo, diverso, che non sapeva ancora come gestire. Le ore successe gli furono un te 20 che nessuno dei due avrebbe mai dimenticato. La polizia arrivò poco dopo il blitz, arrestando Farouk e i suoi uomini, che fu portato in un'ambulanza per farsi controllare la mano che aveva usato per colpire quell'uomo. Ma rifiutò categoricamente di separarsi da Isabella e dai bambini. Le fece salire con lui e rimasero tutti e 4 in quell'ambulanza, seduti in silenzio, mentre le luci blu della polizia illuminavano il porto. Omar ed Elias si erano addormentati, esausti dal terrore e dalla stanchezza. Uno sulla spalla di Isabella e l'altro rannicchiato contro Kane, come se che già fosse la cosa più naturale del mondo. Isabella non aveva ancora detto una parola, guardava nel vuoto, con lo sguardo di chi sta cercando di mettere insieme i pezzi e un passo all'impossibile. A un certo punto, senza guardarla, che incominciò a parlare, le raccontò tutto, le raccontò il funerale del vuote dei 6 anni passati a piangere ogni giorno, le raccontò di come non fosse mai riuscito a tornare a vivere veramente, di come ogni mattina si svegliasse con la sensazione che una parte di lei fosse morta insieme a lei. Le raccontò di Tariq, del dottor Farouk, del piano che avevano orchestrato per separarli, e mentre parlava, la voce gli si spessava più volte, ma continuava, perché sapeva che Isabella aveva bisogno di sentire ogni singola parola. Quando finì, calò un silenzio pesante. Isabella aveva le lacrime se le rigavano il viso, silenziose, incontrollabili. Alla fine, con voce tremante, disse solo 3 parole: ti credevo morto. E che incapice anche lei, a modo suo, aveva vissuto lo stesso lutto. Credeva che l'uomo che amava fosse morto, sostituito da un mostro che non esisteva. Entrambi avevano pianto qualcuno che era ancora vivo. Entrambi erano stati vittime della stessa crudel menzogna, che Janat, che in li portò a casa sua, non era una decisione pianificata. Era semplicemente l'unica cosa che avesse senso. Isabella era troppo scossa per tornare nel suo appartamento. I bambini avevano bisogno di un posto sicuro da dormire. La casa di Kim era enorme, più grande di qualunque cosa Isabella avesse mai visto, ma in quel momento nessuno se gli fece caso. Kim preparò una stanza per lei e i bambini, assicurandosi che avessero tutto quello udicuo e avevano bisogno. Isabella mise a letto Omar ed Elias, che si addormentarono immediatamente, ancora stanchi per fare qualunque altra cosa. Poi si dette sul bordo del letto e rimase lì, a guardarli dormire, cercando di elaborare quello che era successo. Che imbussò alla porta qualche minuto dopo, con due tazze di tè in mano. Si sedette accanto a lei, senza dire nulla, e le porse una tazza. Rimasero così, e per un tempo che nessuno dei due seppe quantificare, seduti in silenzio, guardando i loro figli dormire. A un certo punto, Isabella cominciò a parlare.
gli raccontò dei primi mesi dopo il parto. Quando pensava di impazzire dal dolore e dalla rabbia, gli raccontò del notti insonni, dei lavori umilianti, del volte in cui non sapeva come avrebbe fatto a mettere il cibo in tavola il giorno dopo. Gli raccontò di come avesse odiato Cain con tutte estes, di come avesse giurato che i suoi figli non avrebbero mai saputo nulla di che il padre se li aveva abbandonati. E mentre parlava, Cain sentiva ogni parola come un colpo al cuore. Tutto quello che le aveva passato, tutta quella sofferenza, era stata causata da qualcuno che avrebbe dovuto proteggerli. Il suo stesso sangue li aveva condannati entrambi a 6 anni di inferno. Quando Isabella finì di parlare, Cain le prese la mano. Non disse nulla, perché non se erano peor che potessero cancellare e quello che era successo, ma in quel gesto se era tutto. La promessa che non avrebbe mai più lasciata, che avrebbe passato il resto della sua vita a rimediare a quegli anni perduti, che avrebbe fatto qualunque cosa per ricostruire quello che è stato distrutto. I giorni successivi furono strani, sospesi in una specie di limbo tra il passato e il futuro. Isabella, i bambini rimasero a casa di Cain, ma nessuno sapeva bene come comportarsi. Se era troppa storia tra loro, troppo dolore, troppe cose non dette. Omar ed Elias erano confusi. Non capivano che fas quell'uomo ce li aveva salvati. Perché la mamma piangeva spesso. Perché erano in quella casa enorme, invece che nel loro piccolo appartamento. Isabella cercò di spiegare, a modo suo, con l'età dei bambini di 6 anni, disse loro che era il loro papà. Che era stato un grande malinteso. Che delle persone cattive li avevano separati ma adesso erano di nuovo insieme. I bambini ascoltarono in silenzio. Poi Omar, quello che sembrava sempre il più riflessivo dei due, chiese che in dia adesso abbiamo un papa e che ya domanda così semplice e devastante fece crogiar e tutte le difese che Im aveva costruito. Si inginocchiò davanti ai suoi figli, con le lacrime agli occhi, e disse, sì, avete un papa, e vi prometto che non vi lascerò mai più. Fu in quel momento che qualcosa cambiò. Omar ed Elias, con quella capacità che hanno i bambini di adattarsi e di perdonare, accettare o no quella nuova realtà con una naturaleza disarmante. Nel giro di pochi giorni, cominciarono a chiamare Cain papa, come se lo avessero sempre fatto. Lo cercavano quando avevano bisogno di qualcosa. Gli chiedevano di giocare con loro. Sì. Arrampicavano su ginocchia per guardare i cartoni animati. E ogni volta che succedeva, Cain sentiva il cuore riempirsi di una gioia che non pensava di poter mai più provare con Isabella. Invece, le cose erano più complesse. Tra loro c'era troppa storia, troppo dolore non elaborato, troppi anni di odio e di rancore da parte di lei. Isabella sapeva razionalmente che non l'aveva abbandonata, che era stato vittima quanto lei di quella cospirazione crudele, ma una parte di lei faceva ancora fatica a fidarsi, a lasciarsi andare, a credere che potesse davvero avere un lieto fine dopo tutto quello che aveva passato. Cain capiva e non la pressava, le dava spazio, le dava tempo. Cercava di mostrarle con i fatti quello che le più non potevano esprimere. Si svegliava presto ogni mattina per preparare la colazione ai bambini. Li portava a scuola. Li aiutava con i compiti. Passava ore a giocare con loro, a recuperare tutti quei momenti che gli erano stati rubati. E quando Isabella lo guardava fare tutte quelle cose, qualcosa dentro di lei cominciava lentamente a sciogliersi. Vedeva egli amor nei suoi occhi quando guardava Omar ed Elias. Vedeva la dedizione con cui cercava di essere presente,
vedeva il dolore che ancora portava dentro per tutti quegli anni perduti, e piano piano, giorno dopo giorno, e l'odio che aveva nutrito per 6 anni cominciava a trasformarsi in qualcos'altro. Non era ancora amore, non quello che avevano condiviso prima, era qualcosa di nuovo, di fragile, di incerto, ma era un inizio, e dopo 6 anni di buio. Un inizio era più di quanto entrambi avessero osato sperare. Passarono mesi prima che Isabella e che introvassero un nuovo equilibrio. Non fu un percorso lineare. Se furono momenti difficili, discussioni, lacrime, notti insonni passate a cercare di elaborare e tutto quello che era successo. Isabella andò in terapia per cercare di gestire il trauma di quegli anni e la rabbia che ancora sentiva, anche se adesso sapeva che era stata indirizzata, che la accompagnava spesso, aspettándola fuori, e dallo studio di ella psicóloga, pronto a portarla a prenderte un caffè o a fare una passeggiata quando usciva. Non parlava molto di quello che provava lui. Non era mai stato bravo con le parole, ma era presente, sempre presente, e quella presenza costante, silenziosa, incrollabile, fu quello che alla fine fece la differenza. Una sera, circa 8 mesi dopo il salvataggio al porto, Isabella si avvicinò a Cain mentre lui era seduto in giardino a guardare le scherme. Si sedette accanto a lui senza dire nulla, e rimasero in silenzio per un po'. Poi, Isabella appoggiò la testa suya e se huaspela. Un gesto cos y semplice ma così ricco di significato, che sentì il cuore accelerare, ma non si mosse, non voleva romper, e che il momento. Mi dispiace, disse Isabella a voce bassa, per averti odiato per tutti quegli anni, per aver creduto che fossi un mostro, che scosse la testa. Non hai nulla di cui scusarti, hai fatto quello che chiunque avrebbe fatto volto opposto. Ti hanno fatto credere una cosa orribile, e tu hai cercato di proteggere i nostri figli da quello che pensavi fossi io. Isabella alzò la testa e lo guardò negli occhi. Se era qualcosa di diverso nel suo guardo, qualcosa che non vedeva da 6 anni. Voglio ricominciare, disse lei, davvero ricominciare. Non so se sarà facile, non so se la faremo, ma voglio provarsi. Per noi, per Omar, per Elias, per tutto quello che è grave stato tolto. Il matrimonio fu celebrato un anno dopo, in una cerimonia intima ma piena di significato. Non fu un matrimonio sfarzoso, come quello che avevano pianificato 6 anni prima. Prima che tutto proiasse, fu qualcosa di diverso, di più profondo. Se erano solo le persone che contavano davvero, Jamal, che era diventato come uno zio per i bambini, alcuni amici stretti. La famiglia di Isabella, arrivata dall'Italia, o madre di Elias, portarono le fedi, vestiti con piccoli e completi, identici, fier e del loro ruolo in quella cerimonia che non capivano del tutto, ma che sapevano essere importante. Quando che in guardo, Isabella avanzò verso di lui, con un semplice abito bianco e un meso di fior in mano. Sentì le lacrime salire dagli occhi, e per l'ennesima volta, che la donna che aveva creduto morta per 6 anni era lì, viva, reale, pronta a diventare sua moglie per davvero questa volta. Nessuno poteva restituire loro quegli anni perduti, nessuno poteva cancellare il dolore che avevano attraversato, le notti insonni, le lacrime versate, i momenti rubati, ma potevano costruire qualcosa di nuovo sulle macerie del passato. E mentre pronunciava i suoi voti, con la voce che tremava per l'emozione, che capì una cosa che avrebbe portato con sé per sempre. La vita può essere incredibilmente crudele. Può toglierti tutto quello che ami in modo più spietato possibile, ma a volte, raramente, ti dà una seconda possibilità. E quando succede, devi afferrarla con tutte le tue forze e non lasciarla mai più andare. Che già
Sera, mentre vallava con Isabella sotto le stelle, con i loro figli che correvano intorno, idendo. Che non cerco di spiegare come fas riuscito a superare tutto quello che aveva passato. Non c'erano peor per descriverlo. Sapeva solo che se l'aveva fatta. C'erano tutti lì insieme. E che quello, in fondo, era l'unica cosa che contava. Hola. Ignorado. ¿Qué onda? ¿No tengo mi cuenta abierta aquí? Sí, está abierta. ¿Por qué me pregunta? ¿Qué estudias? Ahora huesos. Hola. Perfecto. Ahí es donde más se necesita la resistencia a la tracción. Pero no me di la respuesta, me está dando la respuesta. O sea, con eso me diste la respuesta. No hagas eso, solo pregúntame. Tienes razón, disculpa. Me emocioné explicando. Va de nuevo. A ver, pensando en la médula ósea, en tus notas hablas de la médula roja y la amarilla. ¿Cuál es la principal diferencia entre las dos, según tus apuntes? Ay, no sé. No te preocupes, es normal olvidarse de algunos detalles. Si quieres, revisa la parte de tus notas sobre médula ósea y yo te espero. Y después Pero yo no noté de médula ósea. Yo las mencioné que estaba en la parte de adentro del hueso. Pero no me acuerdo haber escrito de médula ósea. ¿Cuál es la diferencia? Dímela tú. No hay problema, es comprensible. La médula ósea roja es la que se encarga de producir las células sanguíneas, como los glóbulos rojos, blancos y plaquetas. Y la médula ósea amarilla es más que nada un depósito de grasa. Ya, pero pregúntame sobre lo de sobre el resumen que te mandé. Eso no salía en el resumen que te mandé. Así que pregúntame sobre el resumen que te mandé. Bien, te tiene bien. Tienes razón, disculpa. Volvamos a tus notas originales. A ver, en la parte del esqueleto axial mencionas cuántos huesos tiene. ¿Te acuerdas cuántos son en total? 32 más 12 más... A ver, ¿cómo era la pregunta? Aló. Así que estaba aburrida. Necesitaba no distraerme. Ay, ¿por qué se salió? No, ya salió, por eso no me respondía. Hola. Hola de nuevo. ¿Qué tal? ¿Pudiste revisar tus apuntes sobre el esqueleto axial? Ah, sí, son 80. 80 en el axial. Exacto, 80 huesos. Ahora, pasemos al esqueleto apendicular. ¿Cuántos tienes marcados ahí? 126. Esa es. 126 huesos forman el esqueleto apendicular. ¿Te gustaría que hagamos una pregunta sobre la composición de alguno de estos grupos? El axial tenía cabeza, costilla y vértebra, y el apendicular tenía la extremidad de brazos, piernas, escápula, clavícula. Eso. Perfecto. Has resumido muy bien la división. Ahora, si pensamos en un hueso largo como el fémur, ¿recuerdas cómo se llaman las partes principales? La parte central y los extremos. Tenía el hueso esponjoso, el conectivo, o sea, el compacto, el cartílago, y eso. Vas muy bien.
mencionaste? Me refería a los nombres de las partes de un hueso largo, como la diáfisis, que es la parte central, o caña, y la epífisis, que son los extremos. Estabas hablando muy bien del interior, mencionando el hueso esponjoso y el compacto. ¿Te acordabas de esos nombres? Sí, pero no sé si me fue decirlos. Y creo que no lo anoté. A ver, ¿dónde van eso? ¿Para anotarlos? No te preocupes, anótalos tranquilo. Yo tenía La anotado diáfisis. el periósteo, la médula amarilla, el hueso compacto, el cartílago, la cavidad de la médula ósea y ya, el periósteo. Eso que está, la epífisis y el diáfisis no lo mencioné. Pensé que eran como los accidentes de los huesos. Y lo iba a anotar cuando hiciera del húmero, iba a poner los accidentes del húmero y ahí me pensaba ponerle aquí está su epífisis, aquí está su diáfisis y todo eso. Claro, los accidentes óseos son como detalles específicos con nombre propio, tipo fosas, procesos o cóndilos. Diáfisis y epífisis más bien son las partes generales del hueso, como decir la estructura principal. Pero me parece bien la idea que tienes de anotarlo con cada hueso, así lo ves en tu texto. ¿Qué más tienes? A ver, pero ¿en qué parte iría? En la parte central del hueso largo, ahí iría la diáfisis, que es la sección alargada. Y en los extremos, donde se ensancha, esas son las epífisis. ¿Te sirve esa descripción? Sí. Genial. Entonces, ¿por qué no me cuentas un poco sobre tus notas sobre las articulaciones? ¿Qué tipos mencionas ahí? Espérate. Espera. Paro. ¿Qué pasó? ¿Hay algo que quieras corregir o agregar de lo anterior? Sí, estoy agregando eso de epífisis y diáfisis. Ah, perfecto. Buenísimo. Avísame cuando estés listo para seguir con la que teníamos pendiente. La de las articulaciones. ¿Cómo sería eso? Distal. Hola, ¿me estabas diciendo algo? No. No alcancé a escucharte bien. Y ahora sí, sigue haciendo una pregunta del resumen. Tienes razón, disculpa. Volvamos a tus notas. En la parte de articulaciones, ¿mencionas la clasificación por su estructura? ¿Qué tipos defines ahí? ¿Fibrosas, cartilaginosas o sinoviales? No lo he escrito todavía eso. No está, lo apunté. El que te mandé, no. ¿De dónde eres? De Chile. Dale. Yo soy de un lugar más digital, por decirlo así. No. tengo una ubicación física como una ciudad o país. ¿Y tú? ¿De qué parte de Chile eres? No. Ya sígame haciendo preguntas del resumen. Pero date cuenta que en el resumen hay cosas especificadas. Por ejemplo, cuando hablo de las fibras, te pongo todas las fibras. Y cuando te hablo como de, no sé, de los tipos de tejido, te hablo de todos los tejidos. Las cosas que mencioné de una vez y no las especifiqué, no preguntes. Entendido, capto la idea. Preguntas solo sobre lo que esté detallado. A ver, si volvemos a la parte de las fibras, mencionas que las elásticas tienen una gran capacidad de distensión. ¿Recuerdas dónde pusiste en tus notas que se encuentran principalmente? La elástica en el tejido denso.